Pronto? Pronto amore, ciao tesoro, senti, indovina un po', cioè, mi sono fatta rossa Ma che davvero no Però, cioè, la cosa che, cioè, mi preoccupa è che la gente ora mi potrebbe anche giudicare perché appunto sono rossa, no Ma quali luoghi comuni? Stavano nel 2014, non hai capito? Tutti i momenti vanno in giro coi vestiti fuschia, coi vabbè, insomma, bui borchi, coi ombrelli in culo, insomma, ci stavano di tutti i tipi, quindi non ti preoccupa E poi, parliamo di chiaro, no? Su quelli con i capelli russi ci stanno un sacco di modi di divertenti, tipo, rossa dei capelli, poi, poi, mi sfugge, aspetta Rossa dei capelli, mh Vogliosa dei piselli Ah, vabbè Non è tanto bello questo, vabbè E... Ma ce ne sta un altro Rosso malpelo Sputa veleno Torna bionda